un po' d'anteriore un po' d'anteriore a dritta vieni, vieni vieni così molla il centrale vieni anteriore basta vieni molla dietro anteriore tira con l'anteriore muova il dietro e tira con l'anteriore guarda a me guarda a me prova un po' di motore piano piano un altro po' di motore piano piano prova? non, dai vieni, vieni, vieni vai, vai vai tira vai, vai, vai vieni, vieni Basta! Basta! Vai! Vai! A poco! Vai! E' un po' Poi vantiamo Iniziamo! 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 Ehm Vai, vai, vai! Vai, vai! Piano, piano! Lì è dove voleva passare il dottore, aveva ragione. Error! È bravo Sergio! Come Sergio, io ho fatto cazzo! Che spettacolo che sono! Che spettacolo! È la pietà! È la pietà! È la pietà! È la pietà! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.